Ho ordinato Matteo, Rosso e Tozzi E io ho detto che dobbiamo fare un video Ma non sanno ancora di cosa si tratta Raga, sapete cosa sono questi? Plastica Che risposta è plastica? Sono costumi d'animali Sapete dove andremo? Dov'è? Andrai Sono quattro dove andremo tutti noi, gli Avengers Cos'è lo zoo? Vestiti d'animali Vestiti d'animale Tozzi, tu sarai la mucca Cosa vuol dire io sarai la mucca? E tu sarai il pollo Stiamo facendo un presepe Rosso, tu sarai il giraffa No, però c'è un odore che L'hai sentito il odore che ha Venga, io sarò un'aquila E poi Matteo Da Matteo Robert ti metrà Matteo Robert Ma io sono così, quindi Io non c'ho neanche Boh, ma cosa ne sa Perché questo buchino è per la mia testa Guardami Io Dai, andiamo a scappiamo Non lasciamo qua di me Bro, quanto Non ci passa la testa, eh Perché non so, c'è pure il buco per la cacca Io, no? Ecco Ha fatto quel top preoccupante Raga Siamo i mates Ma io c'ho anche in cuore Forca me Buona, raga, buono Buono L'apertura a 3 metri Ma io c'ho il culone Però Che compensa Guarda qua Che bingonda No Bro, ti è caduto quello Raga, mi sento Justin Bieber Come faccio ad reattarmi internamente? Come faccio? Corri, corri Corri Facciamo tipo Videoclip Che ci trovi nel bosco La raga sullo schermo Come tutti i volatili Devo fare il mio primo volo 2 1 È caduto Ma come mi chiuso? Picchiamo l'aquila Oddio, raga Mi sa che io era entrato uno per sbaglio davvero Lungo Nella savana Cosa vuoi, Lisa? Qualcosa è andato storto nella mia vita, bro Tutto Sono depresso, bro Perché ci guardate male? Quindi chi è il re della savana? Eh? No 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 C'è un pizzone davvero Che passa il corriere? Salve Eh, mi hai fatto Ho preso le uova che devo comare Non comandevo in macchia, bro Sono un 100 Ma il costume è più grosso Ma mi hai visto? Mi hai visto? Mi hai visto? Oh, raga, non vi lamentate Vi ho pure pagato un sacco E invece La cosa bella è che io andavo al supermercato per comprare le pire In caso si scarichino È un castiglio, bro Matteo Ah, chiudo Guarda la giappa che ce l'ha dal tettuccio, bro Se ci ferma la polizia Sì, sì, grazie Grazie Sì, ci tengo No Ti vuole fare scoppiare No, fanno scoppiare Ma la madre, ma che caduto? Eh? È un graffino Buonasera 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 Poi sarà la sicurezza, ma ci caccia Capiamo subito Per un bando, ragazzi? Sì Carne, quindi Come carne, signora, ma Ti mangi La prego Mi scappa fortissimo la cacca Come faccio? Bro, la tua è concime Quindi posso farla in una pianta? Devi farla in una pianta Batterie prese Adesso diamo lo zoo Rosso, che è successo? Si è bucato Ho sentito un rumore brutto Bucchio alla zampa Tranquillo Oh, mio fratello No, bro Come stai? Non so C'è quello perfetto La cosa si festeggia? Che ho piano di quel ragazzo di quella mucca Questo qua sarebbe il mio diciottesimo Nooo È perfetto Voi siete studenti universitari Scusi, le sembriamo studenti universitari Io, io sì Zoologia Fammi vedere l'istruzione Ah, no, il telefono scarico Raga, quelle bambi Quanto alla fine del film muore Oh, bro Uno contro uno dei batti Ragazzi, sono pronto Nel mio blocco non può fare quello che vuoi Raga, perché c'è il cabello sotto un ponte? Sono io tra qualche anno Pazzo, dove vai? Dove vai? Che puzza Voglio cavare il carro, bro Le compriamo Quanto basta un po' Due euro e cinquanta Facciamo una gara con i tataro Una domanda Ma loro crescono col guscio O il guscio cresce Cioè, nel senso Perché quella è così grande Quella è piccola Che cazzo, ne so Le scimmie Mi sto guardando Mi sto... Mi sto fermando Mi sto... Ti hai perso l'eye contact Tra il gufo e Matteo Robert Non riesco a capire perché questa muta cammina Li odio Il rosso mi ha appena chiamato Mi ha detto Devi correre qui in fondo Perché c'è un animale troppo brutto Il peggio di te È brutto, eh? Ma lo capito Il capito è brutto È il capito di striscia Signor staffelli C'hanno due e tre animali preferiti La chiara coppa per forza Scusi, scusi Possiamo salire Sta portando il coso, bro Ti ho chiesto il cazzo Lo sta portando Grazie mille, davvero Perché non me l'ha finito? Possiamo salire dietro, per favore? No Tu lo fai dentro una parte Tutto che tu prendo co... Guarda le pelle Guarda le coccole Coccole, insomma Vorrebbe mangiarsi il tuo figlio, però Hai il flashback della savana No, no, per favore, no Polletto Pollo Prego i cinghiali Ma non è un cinghiale Questi qui ci abbiamo anche a Roma Ma non sei di Roma Così Così Per le giraffe di là? Ok Ok, va bene Iscrivetevi al canale Mettete mi piace Attenta la campanellina Aspettiamo al prossimo video